Intanto mezzo meccanico che va per lasciare i concorrenti allo stacco dall'esterno il numero 6 di Isoverde Ligure, che cerca di contendere i concorrenti all'interno con Manzoni e Selene che la prende giusta, si installa così al comando. Secondo c'è General ATC che cerca di parcheggiare davanti all'esta di Azzurra, rimane così all'esterno di Meyer CR che oggi la prende giusta e va subito in pressing su Manzoni e SLM. I primi 400 in 28 spaccati di Meyer CR che va su Manzoni, dovrebbe esserci il disco verde, vediamo che cosa succede. Mezzo cavallo davanti a metà della piegata di Meyer CR che fatica un po' a compiere la manovra, ma vedete che dopo i primi 600 in 43,2 il passaggio davanti alle tribune con di Meyer CR che continua a chiedere strada, ma Davide Cangiano probabilmente vuole correre al comando, si arriva così al completamento degli 800 in 58,5, si stende un'esagerazione ed ora tocca agli attendisti, si inizia con Lucio Cittolombe che prova a fare la terza ruota, ma in mezzo alla pista avanza Nikita Starlight a grande falcate, Nikita Starlight che si porta a contatto con Manzoni e Seleme dopo il primo chilometro in 1:14,3, i due si isolano un po' in lotta, Nikita Starlight a metà della retta opposta che completa il passaggio, si installa così al comando, si rende così prossima al paletto dei 3/4 di Mio, percorsi in 1:28,2, 13,9 la retta di là, Nikita Starlight in fuga sull'ultima piegata, segue Manzoni e Selene dalla retrovia, ci prova a seguire il numero 8 di Nuzio Ciperum, quindi ancora il 10 di Notis Petit che si migliora, ma intanto i cavalli che imboccano addirittura d'arrivo con Nikita Starlight al controllo, lì di fuori c'è sempre il 2 di Manzoni e Selene, ma Nikita Starlight che cerca di andare più sul palo, sta arrivando Manzoni e Selene che ritorna ma sul palo, Nikita Starlight ha fatto bene i conti Marco Pettinari che nel finale viene a vincere. E vediamo con l'ausilio della regia le battute conclusive, comunque 1,58,6 il totale, 1,14,1 la media al chilometro, 34 la chiusa, 15,7 l'arrivo dopo comunque un primo giro veramente svelto.